Fede, Fede, una granata su tutti i piedi, stavolta è davvero Se vuoi mettiamo anche le sigle dei crottoni animati, le va bene, Kuro Shao ti metto La sigla dello Shao Ha visto la granata e te ha provato a scappare alla velocità della luce Che scemo Non mi landi la granata Dammi la quadrupla Mamma quasi, qualcuno mi ha fregato la quadrupla Cioè, ma la splittata Bastardi Io non miro mai in testa Io quando gioco normale miro dai coglioni della gente E non sto scherzando Vabbè, te lo darei una volta con me, diciamo No Non c'è una specie di cazzo Ma alcune volte Questa è stata bellissima Oddio, attraverso il muro Che glase Fede, è una granata su tutti i piedi Ma che cazzo Mi fa gioccire lo scopero Ma che cazzo Ma che cazzo Va Ma che cazzo Ma che cazzo